e tu coniglio picco. Io che sono brutto, lo sai cosa ti dico, che se ti prendo a pezzi ti farò. Giovi, ma com'è carino il dolce Giovi. Si è ancora svegliato? Mi è sembrato di pessimo umore, ma si ha fame e verrà a fare colazione. Eccolo. Ah, eccoti, buongiorno. Vi ringrazio per la breve ospitalità. Chobi. Ma non avevi detto che ti saresti fermato qui mentre cercavi tua madre? Ah, è vero, ma non posso sopportare in nessun modo che mi ci prenda in giro perché sono un principe. Ma nessuno qui ti prende in giro. Non ricordi che cosa hai detto? Tu hai insinuato che io faccio la pipì a letto. Un principe non la fa mai. Non ridete! Non dovete ridere! Rudy, smettila, smettila! Mi dispiace tanto, Jobin, scusaci. Principe, Jobin! Ah, sì, sì, principe. Non posso restare qua. Ci dispiace tanto che tu voglia andartene via prima di... Ormai è deciso, è tardi. No, io volevo dirti che mi dispiace tanto che tu te ne vada via prima di ammirare una stella che ho scoperto ieri sera e che potrebbe essere la stella stellare. La mia stella? È vero, nonno? È vero, sì. Dov'è? Voglio vederla. Voglio vederla! Voglio vedere la mia stella! Ah, eccomi qua. Oh, voglio vederla, vieni a indicarmela. Jobin, si guarda dall'altra parte. Devo stare a testa sotto? Il nonno vuole dire che dovresti venire da quest'altra parte. E poi, Jobin, le stelle si vedono solamente di notte. Perché? Perché non me l'hai detto subito? Non vorresti aspettare fino a stasera, principe Jobin? Visto che me l'hai chiesto nella dovuta forma, consentirò a restare. È da ridere. Basta! Oh, scusami, Jobin. Ma, principe Jobin! La, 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 la! Oh, ehi! Stasera vedrò la mia stella stellare, capito ora? Io invece le stelle, lo sai, le ho viste proprio quando mi sei saltato addosso. Non vedo l'ora che arrivi la notte. Ciao! Che si è un po' toccato. Ciao! Che ci fai qui? Speravo che ti fossi tolto dai piedi. Portami rispetto, non dimenticare che sono un principe.
Oh, oh mio principe! Non mancarmi di rispetto, Ranocchio. Nella mia nobiltà io cerco di essere amichevole con tutti, compresi gli ignoranti esotici pari tuoi. Ma non tollero l'insolenza! Sarà un principe, ma un po' toccato della zucca! Oh, Pucciatello! Oh, hai trovato la tua stella! Sarai felice di vederla! Allora vieni stasera dove abito. No, no! Non puoi vedere la stella! Io ho tanta paura degli esseri umani! Ruri e suo nonno sono tanto buoni con me! Io non verrò! Devi venire perché voglio che tu venga! Io sono un principe! Ciao, Vin! Sono sicuro che verrai! Oh? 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 Quanto ci vuole ancora, eh? Ci siamo! Un istante! Non vedo l'ora! La sto inquadrando, un po' di pazienza! Voglio vederla! Ecco, Chobin, la vedo benissimo! Eh? Oh. Dov'è? Dov'è? Qua dentro! È la stella più brillante al centro, quella è la tua stella! È la mia stella! La stella stellare! Io vivevo là con mio padre e mia madre! La riconosco! Papà! Mamma! Papà! Mamma! Papà, dove sei ora? La mia mamma! La mia stella perduta! Infatti, io avevo scoperto quella stella tanto tempo fa. Eh? E l'avevo battezzata con il nome di Stella Piangente. Perché Stella Piangente? Perché i raggi che emette si riflettono come se fossero formati da minuscole goccioline che ricordano le lacrime. Non sapevo allora che fosse la tua stella stellare. Nonno, guarda come risplende! Oh sì, la sua brillantezza è eccezionale, ma in certi momenti scompare gradualmente. È vero, si sta offuscando poco a poco. Oh, fammi vedere. Voglio vederla anche io, quella è la mia stella! La stella che hai al polso manda dei bagliori come quella del cielo. Oh, è la prima volta che succede. Sì, pulsa come la mia stella stellare. Scompare, non devi scomparire. Che cosa succede alla mia stella? Dove sei ora? Perché ti sei oscurata? Dove sei? La stella stellare è stata inghiottita dall'oscurità! Magnifico! Gli abitanti sono in preda al terrore! E se la luce tornasse? Solo una cosa può riportarla, la goccia di stella! La goccia di stella? Ma onorabile Brunga, che cos'è la goccia di stella? È un talismano portentoso, dotato di poteri straordinari. Ma né il re né la regina posseggono questo gioiello. Lo possiede Chobin. È stata la regina in fuga ad affidarglielo. E noi dobbiamo recuperarlo. Sì, onorabile Brunga. Noi ritracceremo Chobin. Aspetta! Se Chobin sapesse che voglio il gioiello, lo nasconderebbe. Nessuno di voi dica una parola. Dobbiamo catturarlo e sottrargli la goccia di stella. Sì, onorabile. Oh, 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 oh. Non mi
lasciano dormire. Che succede? Chi viene a disturbarmi durante il pisolino? Eh? Anche tu sei stato svegliato da quella strana luce avvariante? Non si può stare in pace, un povero orso non può fare il suo letargo senza chiarirmi un seccatore. Però te lo ripeto, è una luce molto strana. Nonno, io ho paura. Che strana notte. Una stella scompare a poco e misteriosi fasci di luce appaiono sulla terra. Qui sotto deve esserci lo zampino di Brunga che ha rubato la luce. Vado a dare un'occhiata. Chiodi, non allontanarti troppo. Forse riuscirò a trovare la mamma. Si chiude occhio! Grande e grosso come te, sei un bel tifone, sai? Come osi? Attento! Adesso non puoi negarlo, basta un raggio di luce per spaventarti! Cosa volete? Iaculei! Quei balloni pensarci! Ma che razza di scherzi, sono stupidi, io non ci capisco più niente! Pensa se mi ero seduto su uno di quegli sponsoni. Fa quello che ti pare, Brunga, ma come non riuscirai a sfruttarla? Non ho paura! Visto, riesco sempre a spuntarla io. Sono scomparsi. Tu lo sapevi che sottoterra esistevano quegli Akula, io no? Idea che non sia finita, qualcuno si sta dando da fare. È vero, sento qualcuno che si sta muovendo sottoterra. Non possiamo continuare a restare qui. Io ho paura di sedermi. Ma se uscisse una curio all'improvviso. Hai solo calpestato un rito di mamma. Basta! Ho deciso di mangiarti. No, non devi farlo, Chobin è nostro amico. Da quando è arrivato qui noi non viviamo più in pace. L'unica soluzione è mangiarlo. È vero, ne succedono di tutti i colori da quando è arrivato questo moccioso. Togliamolo di mezzo. Moccioso, sono un principe, hai capito? Principe o non principe, da quando tu, carino, sei arrivato, qui è un inferno. Allora tutti gli abitanti della foresta sono d'accordo. Bisogna toglierti di mezzo, ci penserò io. Oh, è dovere di un principe difendere i suoi amici. Sconfiggerò i mostri. Come fai a sconfiggere qualcosa che non vedi? I mostri sono nascosti sottoterra. Il fatto è che... Non c'è bisogno che ti prenda tanto disturbo. Io faccio un bel boccone di te e poi vivremo tranquilli. Sei d'accordo? Come faremo a tornare nelle nostre tane? Ho paura. C'è un unico sistema. Camminerò avanti a voi e vi aprirò la strada. A che punto siamo? Dobbiamo aver paura a casa nostra! Non chiacchierare tanto e segui le loro orme se vuoi andare tranquillo! Io vado dove mi pare e piace! Io non sono una pecora, mo! Presto, posso, siamo al sicuro! Questi buchi. Nonno, aspettami, sto arrivando! Nonno, dove sei? Sono Chobi! Dove sei? Nonno! Ah!
Robin! Attenzione! È pericoloso qui! Robin, non riesco a capire che cosa sta succedendo. Presto, andiamo via! Non avete ancora catturato Chobin? Mio signore, è difficile trovarlo. Attiriamolo allo scoperto facendogli vedere la madre. Così cadrà in trappola. Stupido! Se Chobin incontrasse la madre diventerebbe adulto e acquisterebbe poteri più forti dei miei perché possiede la goccia di stella. Non dovrà mai ritrovare la madre. Sarebbe la fine per noi. Troverò un altro sistema per coglierlo di mezzo. Mi dispiace. Piccola volpe era innocente. E adesso?
adesso che cosa succederà? Non mi sento per niente tranquillo. Con quel Chopin mi è arrivato l'inferno! Colpa mia, che non l'ho mangiato subito! Kiroshon! Il povero Chopin sta piangendo! Davvero? Dice che la volpe è morta per causa sua e ne è addolorato! Scusami, Rory. Nonno, scusami. Quello che stai provando in questo momento è molto importante, Chobi. Le lacrime che versi per la volpe dimostrano la nobiltà dei tuoi sentimenti. Tu sei veramente un principe. Ora sono convinto che tu sia un principe. Il principe della stella stellare. Veramente? Dici sul serio? Sì, tu sei veramente il principe Chopin. E lo hai dimostrato. E allora? Non mi prenderete più in giro se io vi chiederò di essere chiamato principe, non è vero? Oh no, te l'assicuro, Chopin. E allora chiamatemi principe, per favore. Fatemi questa cortesia, per favore. Va bene, ti chiamerò principe. Sta a sentire. Principe Chopin. Di pure, cara. Chopin, vorrei che tu fossi veramente un principe, non solo a parole, ma per la nobiltà dei tuoi sentimenti. Oh, devi chiamarmi principe, hai capito? Principe. Sono brunga, lo sai cosa ti dico? Che se ti prendo a pezzi ti...